la mente innamorata, che donnea con la mia donna sempre, di ridurre ad essa gli occhi più che mai ardea. E se natura o arte fe pasture da pigliare occhi per aver la mente, in carne umana o nelle sue pitture, tutte adunate, parre per niente ver lo piacer divin che mi refulse quando mi volsi al suo viso ridente. Così scrive Dante nel 27° canto del Paradiso, dopo aver contemplato con la sua mente innamorata l'intero mondo. Tutte adunate, parre per niente ver lo piacer divin che mi refulse quando mi volsi al suo viso ridente. Egli spiega come tutte le bellezze del mondo siano niente in confronto alla gioia che egli prova guardando il viso sorridente di Beatrice. Ma in questo caso, cosa dobbiamo intendere come mente? Abbiamo assunto questo interrogativo per la nostra performance e abbiamo deciso di immaginare un breve dialogo tra il naturalista e paleontologo Teilhard de Chardin, che con le sue teorie coniuga evoluzionismo e fede, e il poeta Montale, avente sull'argomento posizioni contrastanti. Ne facciamo però solo un accenno, perché il centro della nostra attenzione è in questo caso Dante e la sua mente innamorata di Beatrice, ossia, allegoricamente, della sapienza massima, della teologia, della conoscenza angelica, secondo Perez, della grazia, secondo altri, della conoscenza piena, secondo noi. E ci chiediamo, la mente segue il richiamo? Verso dove tende? Non dimentichiamo poi che la cantica del paradiso è la cantica dell'esperienza mistica, e la mistica non attiene forse a ogni religione? Gloria di colui che tutto muove, per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende, fui io, e vidi cose che ridir, ne sanne pochi di lassù discende, perché appressando sé al suo disire, nostro intelletto si profonda tanto, che dietro la memoria non può ir. In principio Dio creò il cielo e la terra. Dio disse: sia la luce, e la luce fu. Dio creò l'uomo a sua immagine, a immagine di Dio lo creò, maschio e femmina li creò.
Benedetta sei tu, potente materia, evoluzione irresistibile, realtà sempre nascente. Tu che spezzando ad ogni momento i nostri schemi, ci costringi ad inseguire sempre più oltre la verità. Paleontologo e prete, ad abundantiam uomo di mondo, se vuoi farci credere che un sentore di noi si stacchi dalla crosta di qua giù, meno crosta che paniccia, per allogarsi poi nella noosfera che avvolge le altre sfere o è in condominio e sta nel tempo, ti dirò che la pelle mi si aggriccia quando ti ascolto. La mente è forse il momento conclusivo del processo evolutivo della materia cosmica. A cosa tende? Tende alla noosfera? Tende ad uno stadio perfetto in cui tutte le intelligenze unite realizzino un altissimo grado di umanità, di cultura, di coesione spirituale fino a superare il limite fisico? O tende ad un grado massimo di sviluppo tecnologico per sprofondare poi, dopo la morte, nel nulla? Discutete pure. Io una cosa comunque so. Amor nella mente mi ragiona, come dice Dante. Amore per la conoscenza, quella filosofica, sì. Ma anche per una conoscenza che porta oltre. Una conoscenza profonda, profonda, sempre più profonda. Luce eterna, che sola in te sidi, sola ti intendi, e da te intelletta, intendente te, ami e ridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume reflesso dagli occhi miei alquanto circospetta, dentro da sé del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affigge per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio dell'indigia? Tale era io a quella vista nova. Veder voleva come vi si convenne l'immago al cerchio e come vi si indova. Ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò opposta, ma già volgeva il mio disio e il belle, siccome è rota che ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e le altre stelle. Gloria, colui che tutto muove, per l'universo penetra e risplende, in una parte più e meno altrove. La mente innamorata, che donnea con la mia donna sempre, di ridurre adesso gli occhi, più che mai ardea. All'alta fantasia qui mancò opposta,
ma già volgeva il mio disio il belle, siccome rota che ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e le altre stelle.